un'altra domenica con me in queste conditions ma noi non ci facciamo spaventare da queste condizioni anche perché dobbiamo gioire insieme del fatto che io mi sia lavata dopo essersi lavata cosa si fa? si suda lavando il bagno molto bene e quindi iniziamo iniziamo così una parte della casa la finiamo e una stanza è pronta e una stanza è pronta spruzziamo spruzziamo un po' di prodotto tiriamo lo sciacquore spruzziamo un po' di prodotto tiriamo lo sciacquore il bagno l'abbiamo finito ho finito di pulire tutto ho anche già lavato il pavimento proprio con lo straccione lo straccione con le manine per grattare via tutto per passare sotto i mobili la mia gatta appena ha utilizzato la sua lettiera e devo dire la verità che l'odorino che si sente passando da lì non è dei migliori ma ce ne occuperemo dopo adesso occupiamoci cosa c'è dimmi cosa succede cosa la papa ce l'hai l'acqua ce l'hai la zuppa ce l'hai cosa vuoi adesso cosa vuoi tu cosa vuoi cosa vuoi della mia vita cosa c'è dimmi raccontami cagona non ti fidi eh guardi fuori guarda fuori bravo guardi fuori bravo Grazie a tutti. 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 Quindi adesso ci tocca mettere a posto il casino. Oltretutto dentro lì c'è Perla. Eccola lì. Cosa sta combinando? Non lo so. Cosa fai lì? Cosa fai? Eh? E se combina? Ti piace anche a te? Andiamo bene. Cosa fai lì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Perché questo succede quando stai tipo una ventina di minuti in bagno, non è che dici sto otto ore, no, sono stati quindici minuti a dir tanto. Mi voglio dare esattamente 40 minuti di tempo, 40 minuti di tempo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mi mancano esattamente 22 minuti, quindi sono indietrissima. Grazie a tutti. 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 Piegherò anche tutta sta roba. Abbiamo anche la coperta. il problema, però il problema è che poi devo tirare fuori l'altra, però il problema è che poi devo tirare fuori l'altra, però dai, dai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.